Tragedia in altopiano di Asiago, trentenne di Rovigo in escursione con la fidanzata scivola nel tentativo di recuperare il cellulare della ragazza caduto e precipita in un burrone. Su Instagram gli ultimi video prima della tragedia. Sesta giovane vittima in poco più di una settimana sulle strade della Marca. Nel terribile schianto tra la sua auto e un furgone perde la vita un 22enne musicista di San Biagio. Ai nostri microfoni la testimonianza dell'83enne padovano che insieme alla moglie è stato vittima di una brutale rapina in casa, la donna già malata ancora in ospedale. Irruzione stile arancia meccanica con bastoni e pietre, violenza e paura in un'abitazione di Volpago del Montello, 3 giovani marocchini pestati brutalmente e rapinati. Elezioni dalle liste della Lega con i salviniani blindati al caso Scarpa nel PD, malumori trasversali nei territori, il commento del direttore Bacialli, legge elettorale grottesca, un insulto agli elettori. A Santa Maria di Sale funerali in forma privata dell'avvocato e senatore di Forza Italia Ghedini, alla cerimonia Tajani, Casellati, Zaia e Marina Berlusconi. In vista della beatificazione di Papa Luciani prevista il 4 settembre, nascono dei veri e propri corsi online per raccontare la vita di Giovanni Paolo I. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In primo piano per questa edizione regionale dei nostri telegiornali la tragedia che si è consumata oggi sull'altopiano di Asiago a Rozzo, dove è morto un giovane imprenditore rodigino. È morto precipitando dall'Altar Knotto, una formazione rocciosa. Andrea Mazzetto, questo il suo nome, stava recuperando il cellulare della fidanzata quando è caduto nel vuoto. Una gita lassù, dove l'altopiano si sveste dei suoi panni più comodi per diventare selvatico e misterioso. Un viaggio con la fidanzata dalla provincia di Rovigo fino alla montagna vicentina, scandito dalle stories di Instagram per raccontare tramite la rete i momenti più belli di un sabato d'agosto, alla ricerca dell'avventura. La passeggiata nel bosco, le rocce e i dirupi e alla fine l'Altar Knotto, una delle formazioni più suggestive dell'intero comprensorio. La salita, l'ultima fatica, poi la grande meraviglia. E la storia di Andrea Mazzetto si interrompe improvvisamente. La gita diventa una tragedia quando il trentenne rodigino cade dalla rupe e vola per 150 metri, finendo la propria esistenza fra le balze rocciose del bosco che dirupa verso la Val d'Astico. Restano ancora ignote le cause e la dinamica esatta dell'incidente avvenuto nel primo pomeriggio di oggi e costato la vita al giovane imprenditore di Rovigo, titolare di un'impresa di tinteggiature. Secondo le prime informazioni pare che Mazzetto possa aver perso l'equilibrio nel tentativo di recuperare il suo smartphone o quello della compagna, che sarebbe rimbalzato in una posizione esposta mentre i due si trovavano sulla formazione rocciosa che rappresenta uno degli affacci più clamorosi dell'altopiano. A dare l'allarme è stata proprio la fidanzata, che ha chiamato i soccorsi. Sul posto sono arrivati gli uomini del soccorso alpino, il SUEM e i vigili del fuoco, che hanno dato vita alle prime frenetiche ricerche. Ma la drammatica realtà ha subito ridotto al silenzio le speranze di ritrovare il giovane imprenditore ancora in vita, e alle squadre non è rimasto che il pietoso compito di ricomporre la salma, in attesa del medico legale e del trasporto a Rozzo. Sulla vicenda indagano i carabinieri della compagnia di Tiene, cui spetta il compito di fare luce sugli ultimi istanti di vita di Mazzetto. Quel che è successo prima è raccontato dalle fotocamere dei cellulari del giovane e della fidanzata, con il trentenne intento a scalare l'Altar Knotto, quindi lui che la invita a salire sulla parte sommitale. Se lo puoi fare. Una panoramica sul mare d'alberi, di rocce, un selfie assieme, l'ultimo. Ancora una giovane vita spezzata sulle strade della Marca, stavolta un 22enne di San Biagio di Callalta, Sebastiano Marson, noto musicista e cantante, morto nella notte in un frontale lungo via Argine tra San Biagio e Zenson di Piave. Uno schianto frontale violentissimo, la Volkswagen Golf che schizza fuori strada abbattendo parzialmente un capitello, poi il silenzio. La vita di Sebastiano Marson, 22 anni appena, si è spezzata così alle 2:30 della scorsa notte lungo via Argine, ai confini tra San Biagio di Callalta e Zenson di Piave, e la Marca piange la sesta giovanissima vittima della strada in soli 10 giorni, dopo Alessandro, 17 anni, morto in scooter a Ormelle, e i 4 amici di 18 e 19 anni usciti di strada a Cordignano. Grave in ospedale il conducente dell'altro veicolo, un Fiat Doblò. Si tratta di un 24enne senegalese che non sarebbe però in pericolo di vita. L'impatto tra l'auto e il furgoncino all'altezza di via Angeli è avvenuto a centro strada. Non facile quindi capire chi dei due possa aver invaso l'altra corsia.
Il forte boato, la chiamata ai soccorritori, SUEM e vigili del fuoco arrivati sul posto insieme a 2 pattuglie dei carabinieri da San Biagio e Silea, a cui spetterà ora il compito di cercare di ricostruire l'esatta dinamica dell'incidente. L'auto di Sebastiano, che procedeva verso Zenson, distrutta nel fossato, il ragazzo ormai privo di vita, e la notizia della sua morte che si è sparsa velocemente a Sant'Andrea di Barbarana, dove il 22enne cantante e musicista abitava con mamma, papà e la sorella minore. Poche centinaia di metri ancora e sarebbe arrivato a casa. Un tratto rettilineo, quello in cui è avvenuto lo scontro, una strada non molto larga ma che sfortunatamente invita a correre. Che è stretta e c'è molto traffico. Non è così 50-60 all'ora che tutti loro rispettino. E allora purtroppo è così. È autovello che sono più avanti verso Zenson. Sì, a volte si mettono anche con l'autovello che se là, c'è 50 all'ora. Però è una strada che vede come richiama di correre da 80 anche a 90, 100 all'ora, no, non è perché è dritta e purtroppo è così. Un traffico come quest'anno, per esempio, non lo abbiamo neanche mai, perché è tutta una macchina in continuazione. Se in questo caso la velocità c'entri o meno saranno le indagini a stabilirlo. Il giovane senegalese al volante del doblò rischia ora di essere indagato per omicidio stradale in attesa che si chiariscano le eventuali responsabilità. Andiamo adesso nel Padovano e ritorniamo sulla rapina shock in casa ai danni di 2 anziani. Ai nostri microfoni parla Paolo Piotto, l'83enne che insieme alla moglie è stato vittima di questa brutale aggressione. Volevo sapere intanto come sta e come sta sua moglie. Moglie è in ospedale di nuovo adesso, perché l'hanno dato, io sono un farmacista. Conoscendo alcuni medici mi hanno dato la possibilità di portarla a casa e ogni giorno, un giorno alterno, portarla per l'attacco, perché ha tutto l'omisoma sinistro completamente viola, ha degli ematomi spaventosi, l'hanno riempita di cazzotti da matti. Nonostante i lividi sul volto e la costola rotta, Paolo Piotto racconta con lucidità la rapina subita giovedì sera e i suoi pensieri sono tutti per la moglie 79enne costantemente monitorata dai medici in queste ore. La donna è stata colpita al volto dai 4 banditi che hanno fatto irruzione nella loro villetta di via Asiago a Padova. Quando si è trovato faccia a faccia con i rapinatori armati di pistola, Paolo, farmacista in pensione, ha avuto solo un pensiero: proteggere la moglie già gravemente provata dalla malattia. Mi sono messo a gridare forte, mi hanno messo, vede, questa è la pistola che hanno puntato. E dei metodi che stanno dando dei buoni frutti. Mi sono messo a gridare e dico: ma tu hai la mamma. E se tu hai la mamma, ti comporteresti in questa maniera qua, riempendo di cazzotti questa signora anziana? E questo l'hanno un po' smarrito, per questo mi è servito con un po' di prendere fiato. La colluttazione iniziale è stata terribile. Ha attaccato e si è difeso, ma ha anche tentato di far ragionare i banditi. Continuava a dirmi soldi. A loro interessavano solo soldi e basta, solo soldi. E allora dico: senti, ma con calma, dico: guarda che noi siamo pensionati, mia moglie ed io siamo pensionati e la pensione arriva in banca. Vai in banca, vai a prenderti in banca se riesci, dico. Non trovando i soldi, alla fine hanno rubato una collanina d'oro e le fedi nuziali. Negli attimi concitati e violenti della rapina, Paolo è stato anche trascinato in casa, i segni visibili sulle ginocchia. Poi verso la fine è stato incappucciato e legato. Quando ha sentito finalmente il silenzio, ha capito che i ladri se n'erano andati. Così ha bussato alla colf che dormiva al piano di sopra e ha chiamato le forze dell'ordine. Abbiamo un sistema d'allarme che basta solo tenere sempre tutto chiuso. Tutte le camere tutte le finestre hanno un sistema di allarme, ma hanno inferriate grosse come questa. E quindi finché siamo dentro non possono assolutamente. E se sentiamo dei rumori, cosa facciamo? Telefoniamo al 112, che sono stati esemplari, veramente sono arrivati qui in 7. Da questa orribile vicenda, dice ora Paolo ai nostri microfoni, vorrei che passasse un messaggio alle istituzioni. L'anziano deve assolutamente essere protetto, difeso e dare la possibilità all'anziano di continuare una vita tranquilla, non preoccupata in questo. Questa è la testimonianza raccolta dalla nostra Valentina Visentin. Ritorniamo adesso nel trevigiano, scene d'arancia meccanica ieri a Volpago del Montello.
È stato forse un regolamento di conti tra bande rivali a scatenare la violenza all'interno di un'abitazione di Volpago del Montello, dove solo per un caso fortuito non ci sono state conseguenze letali. Un venerdì folle, protagonisti tutti giovanissimi di origini marocchine, tra cui una ragazzina sedicenne residente nel Padovano, con gli stessi carabinieri solitamente moderati nei toni che parlano espressamente di scene d'arancia meccanica. Ma andiamo con ordine. È il primo pomeriggio, la sedicenne si trova a Volpago a casa di un amico 21enne, è da qui che si allontana con una scusa per ritornare qualche ora dopo in serata insieme a 3 giovani stranieri, poco più che ventenni e senza fissa dimora, pretendendo di entrare nell'abitazione in compagnia di questi. Il 21enne però si rifiuta di aprire, una decisione che scatena la furia degli ospiti indesiderati, che nel giro di qualche minuto vanno all'attacco con bastoni e pietre finché riescono a sfondare la porta. Il parapiglia continua all'interno, mobili e suppelletti li vengono letteralmente distrutti. Il padrone di casa colpito con un'arma da taglio. Sono minuti concitati, aggrediti anche altri 2 ragazzi che in quel momento si trovano con lui. Un 18enne riporta un trauma cranico, un 19enne ferita al volto e al braccio. Nel frattempo la minorenne ruba una consola da gioco e un telefono cellulare, poi trovati all'esterno dell'abitazione dai carabinieri della radiomobile di Montebelluna e delle stazioni di Volpago e Nervesa, che arrivano sul posto allertati dagli stessi aggrediti. Nel frattempo i 3 aggressori, dopo aver rubato i telefoni cellulari delle vittime, fuggono assieme alla minorenne attraverso i campi. Scatta l'inseguimento con i militari dell'arma che riescono a catturare la sedicenne e 2 dei 3 ragazzi. Si tratta di un 23enne e un 24enne. Mentre la prima è stata denunciata in stato di libertà, gli altri sono arrestati e portati a Santabona. Dovranno rispondere di un rosario di contestazioni: rapina aggravata, violazione di domicilio, danneggiamento, lesioni personali e resistenza a pubblico ufficiale in concorso. E caccia invece al terzo giovane. I 3 aggrediti hanno riportato lesioni giudicate guaribili tra i 10 e i 20 giorni. Le indagini procedono per chiarire il movente. Questioni di droga avrebbero scatenato il delirio. Dalla cronaca alla politica, con la Lega che ha svelato i primi nomi in vista delle elezioni. Sono quasi tutti parlamentari a caccia di riconferma, mentre Fratelli d'Italia è pronta a ufficializzare Carlo Nordio. La partita è chiusa, almeno per gli uninominali di Camera e Senato, con la Lega che gioca di fatto esclusivamente la carta della continuità. I volti sono tutti noti, si tratta di parlamentari uscenti a caccia di riconferma. Per Montecitorio i nomi sono quelli della veneziana Giorgio Andreuzza, dei trevigiani Dimitri Coin e Ingrid Bisa, del veronese ex ministro Lorenzo Fontana, dei padovani Massimo Bitonci e Alberto Stefani, commissario regionale. Per il Senato, in pole position da Verona Paolo Tosato, che tenta il tris, e da Bassano Mara Bizzotto, che dovrebbe lasciare lo scranno all'Europarlamento alla veronese Paola Ghidoni, prima dei non eletti. Quasi tutti salviniani di ferro, evidenziano in tanti dalla base, nulla di anomalo, anzi, per il capogruppo del Carroccio in Consiglio Comunale a Treviso. Le faccio una confidenza qui davanti agli schermi. In questo momento, siccome Salvini sta compilando le liste, come tutti i segretari di partito, sono tutti salviniani, sa. Battuta a parte, per lo stesso Barbisan la strada era tutto sommato tracciata. Noi abbiamo 9 parlamentari uscenti, 9 persone sulle quali non si può dire nulla se non che si siano impegnati, e abbiamo il taglio del numero dei parlamentari, quindi veda lei. Restano accese le caselle dei listini proporzionali e con esse le speranze di altri leghisti di primo piano, da Gianangelo Boff, commissario a Treviso, ad Angela Colmellere, ex sindaco di Miane. E questo mentre gli altri del centrodestra prendono tempo. In casa Forza Italia sembra che il posto più pesante in lista sia destinato ad Anna Maria Bernini, bolognese, fedelissima berlusconiana. La stessa Maria Elisabetta Alberti Casellati, seconda carica dello Stato, potrebbe correre in Basilicata. Più spazi di manovra, vista la crescita esponenziale rispetto al 2018, ce li ha Giorgia Meloni. Certo, i big in Fratelli d'Italia non mancano nemmeno in Veneto. Ci sono il coordinatore Luca De Carlo, Ciro Maschio, Maria Cristina Carretta e Adolfo Urso. E poi c'è l'asso nella manica, quel Carlo Nordio, magistrato trevigiano, simbolo della legalità, che ha sciolto le riserve. Lo stesso coordinatore Giuseppe Montuori, dato tra i papabili, fa un passo indietro. Diciamo che penso che per chi fa come me il coordinatore in provincia di Treviso, aver individuato una figura di questo tipo sia un onore, sia stato un lavoro meraviglioso fatto da Roma al Veneto con Luca e in provincia con me, che ci porterà solo prestigio.
Accuse di antisemitismo, bufera sulla trevigiana Rachele Scarpa, una degli under 34 capilista scelti da Letta, il cui nome ha scatenato la polemica interna al PD trevigiano in questi giorni. L'attacco stavolta viene da Forza Italia, scrive in una nota il deputato Andrea Orsini. Non si sono ancora spente le polemiche per le affermazioni di un giovane candidato del PD in Basilicata, Raffaele La Regina, che mettevano in discussione il diritto di Israele a esistere, ed ecco che salta fuori un'altra giovane capolista, Rachele Scarpa, secondo la quale chi si ostina a parlare di diritto di Israele a difendersi si rifiuta di cogliere la gravità e la complessità della situazione e chiude gli occhi davanti a quello che Human Rights Watch ha definito pochi giorni fa il regime di apartheid di Israele. Orsini fa riferimento a un post datato 11 maggio 2021 nel quale Scarpa commentava un bombardamento a Gaza con 24 vittime. Indizio, accusa Orsini, della mentalità che serpeggia in una parte significativa della sinistra italiana. La bufera quindi è servita, ma Rachele Scarpa ha replicato pochi minuti fa, come appunto mi conferma anche Lina Paronetto. Questa la sua risposta. Di fatto Rachele Scarpa dice che in politica estera sono le destre italiane a essere completamente indifendibili, ad avere come riferimenti i campioni della democrazia come Bolsonaro, Orbán, Putin e Trump, e parla di legittima critica alla politica del governo israeliano, non certo di antisemitismo. Ma come sapete, come sappiamo ormai, la miccia è innescata soprattutto all'interno del PD trevigiano, con il segretario provinciale Giovanni Zorzi che parla per la prima volta dopo le candidature imposte da Enrico Letta. Fatto gravissimo, le sue parole: disponibile a dimettermi se la direzione del partito me lo chiederà. Ha già sentito Rachele Scarpa in questi giorni? No, non ho ancora ricevuto telefonata da parte sua. Ed Enrico Letta? Non ho ricevuto nessuna telefonata da parte sua. Né Rachele Scarpa né Enrico Letta hanno alzato il telefono dopo l'annuncio dei candidati Dem e le polemiche che ne sono seguite. Il segretario provinciale del PD Giovanni Zorzi e la sua segreteria sono stati scavalcati sia con la scelta della giovane candidata come capolista alla Camera che con i paracadutati dall'esterno. Dopo alcuni giorni di riflessione, Zorzi ha deciso di accettare comunque la sua candidatura nel collegio uninominale per la Camera Castelfranco Montebelluna, annunciando di essere però disponibile a dimettersi da segretario qualora la direzione del partito, convocata per martedì, lo chiedesse. Si aprirà il dibattito, dopodiché se la direzione lo riterrà io sarò pronto a fare comunque un passo indietro, così come tutta la segreteria provinciale. Scarpa non era nella rosa di nomi sottoposti al regionale e al nazionale, le erano stati preferiti i profili di sindaci e amministratori giudicati più rappresentativi ed esperti. La scelta di Enrico Letta è stata diversa e questo rappresenta chiaramente un fatto molto, molto grave. Noi prendiamo atto sapendo però che come è stato fatto questo passaggio non ci va bene. Un'imposizione di questo tipo chiaramente non ha suscitato un malessere profondo nel nostro partito. Dopo il 25 di settembre si aprirà qui da noi, così come in altri territori, una fase di discussione seria e franca su quello che sono i meccanismi di funzionamento del partito e di riconoscimento del lavoro dei territori. E da chiarire ci sarà anche il rapporto tra il provinciale e la segreteria comunale del capoluogo, visto che Giovanni Tonella ha appoggiato con una lettera la candidatura di Scarpa. Ora però, dice Zorzi, la priorità dei Dem è giocare al proprio meglio la non facile partita elettorale e così lui stesso farà da candidato. Quindi noi ce la giochiamo a testa alta, con determinazione e sapendo che da parte nostra ci sarà il massimo impegno. Una legge elettorale grottesca che fa ancora una volta il gioco dei segretari di partito a discapito dei territori. Così oggi nel corso della nostra prima edizione il commento del direttore di Media Nord-Est Luigi Bacciali. Sentiamone un estratto. È grottesco che noi oggi, prima ancora del voto del 25 settembre, parliamo di riconferme, parliamo di collegi blindati, di persone sicuramente elette e di sicuramente escluse. Cioè questa è l'aberrazione di una legge elettorale che trasforma quella che dovrebbe essere una democrazia in una grande presa per i fondelli. Perché parliamoci chiaro, non possiamo andare a votare con le preferenze i parlamentari
che vorremmo vedere eletti. E questo è il gioco dei segretari di partito, dei partiti che dicono sempre no, bisogna cambiare la legge elettorale, poi rimane sempre questa con i listini bloccati e gli amici degli amici. Perché questo? Perché i capi di partito vogliono in Parlamento degli yes men, stanno lì e votano a seconda di quello che il capo del partito dice loro di fare. Questa è la grande anomalia della legge elettorale che ancora una volta ci costringe ad andare a votare non per i nostri parlamentari, ma per altri scelti appunto da chi vuole sopraffare il cosiddetto popolo sovrano. Campagna elettorale che continueremo a raccontarvi, lo faremo da lunedì alle 21:15 perché torna il confronto e il dibattito di Ring Talk Show che raddoppia il martedì alla stessa ora, ospiti in studio, collegamenti, sondaggi, l'approfondimento della politica condotto dal vice direttore Ferdinando Avarino, quindi ogni lunedì e martedì alle 21:15 ovviamente su Antenna 3. Politica sicuramente in lutto oggi per i funerali di Niccolò Ghedini a Santa Maria di Sala, tanti i big. Per l'ultimo saluto a Niccolò Ghedini, tenutosi in forma privata, come da sue disposizioni, sulla bara la sua toga da avvocato, con il tocco. Ad accompagnare il feretro, la moglie Marisa, abbracciando un mazzo di spighe di grano delle loro tenute, come simbolo della grande operosità del marito, insieme alle 3 sorelle dell'avvocato e il figlio di quest'ultimo, Giuseppe. Toccanti le sue parole nel ricordare il padre, impossibile lasciare andare un uomo come lui, così ha detto al termine dell'omelia officiata da Don Paolo Cecchetto, il parroco della comunità, che ha ricordato la grande generosità dell'avvocato scomparso mercoledì scorso a 62 anni dopo una grave malattia. Alle esequie anche la Presidente del Senato, Maria Elisabetta Casellati, grande amica di Ghedini, arrivata con Gianni Letta. A precederli poco prima anche Marina Berlusconi in rappresentanza del padre. Quindi Antonio Tajani, vicepresidente di Forza Italia. Era per noi un amico, un fratello, ma vedete di avvocati, un grande avvocato, di magistrati, di politici ce ne sono tanti, di signori ce ne sono veramente pochi. Lui era un gran signore. È stato descritto come una persona molto generosa, molto ironica. Lo sappiamo, anche. Ma sì, è un uomo di grande cultura, una grande persona. Tra i presenti è la capogruppo al Senato Anna Maria Bernini, che ricorda così l'ex senatore. Un grandissimo. E con una carezza si commuove nel vedere Thor, il Terranova di 6 anni nero, cui l'avvocato Ghedini era particolarmente legato. A presenziare pure il governatore del Veneto, Luca Zaia, con il sindaco di Padova, Sergio Giordani. Particolarmente commosso anche il collega di studio Piero Longo, in chiesa tra le lacrime, ha ricordato quando, appresa la notizia della malattia, aveva intimato all'amico di non andarsene prima dei prossimi 15 anni, la differenza d'età che li separava. Noi a questo punto diremmo, ma cosa fate ancora? Andate a lavorare. Basta signori, è il momento del raccoglimento. E sullo sfondo c'è anche una polemica a fianco delle sicure doti professionali. È un po' difficile dimenticare che se è stato un campione nell'escogitare e far approvare le leggi ad personam in difesa di Berlusconi, è stato campione pure come parlamentare più assenteista nella storia della Repubblica. Sono le parole scritte da Sabrina Doni, sindaco di Rubano e segretaria provinciale del PD di Padova, e pubblicate su Facebook per commentare le tante dichiarazioni che in questi giorni si sono susseguite per ricordare la figura di Niccolò Ghedini, l'avvocato e senatore di Forza Italia, morto per l'appunto a 62 anni. Il suo messaggio ha ovviamente scatenato le reazioni, critiche sono arrivate dalla consigliera regionale azzurra Elisa Venturini, ma anche dall'ex segretario provinciale del PD padovano Davide Tramarin. Una silente pietà sarebbe stata più opportuna, il commento dell'ex segretario Dem.
Andiamo adesso nel Bellunese, dove è attivo e disponibile online un corso di 10 lezioni sulla vita di Papa Giovanni Paolo I in vista della beatificazione a settembre. Il grande giorno per i fedeli è domenica 4 settembre, data in cui in piazza San Pietro a Roma avverrà la tanto attesa beatificazione di Papa Giovanni Paolo I. Per conciliare la fervida attesa di celebrazione e il desiderio di approfondire la conoscenza del Papa del Sorriso, la Fondazione Papa Luciani di Canale d'Agordo, con la collaborazione dell'Associazione Bellunesi nel Mondo e il contributo della Regione Veneto, ha realizzato un corso online totalmente gratuito che, previa registrazione, accompagna l'ascoltatore in un percorso di 10 lezioni da 30 minuti ciascuna riguardo la vita di Albino Luciani e il suo percorso religioso che l'ha condotto al ruolo di pontefice. In vista della beatificazione di Papa Giovanni Paolo I, vi invito a iscrivervi al corso gratuito che come Fondazione Papa Luciani abbiamo realizzato insieme all'Associazione Bellunesi nel Mondo. Un corso che punta ad avvicinare l'ascoltatore alle origini di Giovanni Paolo I, i suoi maestri, la vita familiare, il suo percorso di crescita e le tappe più significative della sua vita. Un viaggio alle radici dell'essere di un Papa tanto amato qual è stato Albino Luciani. Molti inoltre saranno i contenuti inediti, immagini di repertorio, opere di approfondimento, testimonianze, ricordi ed emozioni di chi l'ha conosciuto. Lo troverete sul sito www.accademiaabm.it. Vi aspettiamo. Da ricordare infine che il 4 settembre nella piazza di Canale d'Agordo sarà trasmessa in diretta la cerimonia di beatificazione, mentre i festeggiamenti veri e propri si terranno sempre nella sua città natale domenica 11 settembre, con una capienza massima stabilita a 2000 persone e ai quali saranno presenti i vescovi del Veneto e molti ospiti politici e religiosi. Dal Veneto è tutto anche per questa edizione, grazie davvero per l'attenzione, vi lascio alle previsioni del tempo. Buona serata. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del Contadino a Dolo e Massanzago. Benvenuti al meteo. Previsioni per domenica 21 agosto. Sul Veneto il cielo sarà sereno o poco nuvoloso, con qualche presenza di nuvolosità sui rilievi durante le ore centrali della giornata. Non sono previste precipitazioni. Temperature minime comprese tra i 17 e i 21 gradi, massime tra i 28 e i 32 gradi. Sul Friuli Venezia Giulia tempo prevalentemente soleggiato su tutta la regione. Possibili velature nelle parti centrali della giornata. Temperature minime tra i 18 e i 22 gradi, massime sui 30-31 gradi. Sul Trentino Alto Adige tempo stabile e molto soleggiato. Non sono attese piogge o rovesci temporali. Temperature minime sui 17 e 18 gradi, massime oscillanti tra i 30 e i 31 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del Contadino a Dolo e Massanzago.